Risotto al cavolo nero Tritare il cavolo nero a pezzetti, crudo. Rosolare un po' di cipolla con un filo d'olio. Aggiungerlo nella cipolla. Un mestolo di acqua bollente. Cuocerlo per 10 minuti. Quando è morbido, frullarlo. In una pentola farsi olio, una noce di buro. Aggiungere il riso. Farlo tostare per qualche minuto e poi sfumare col vino bianco. Aggiungere il cavolo nero frullato. Continuare la cottura con il brodo vegetale. A fine cottura aggiungere una noce di buro e formaggio grattugiato a piacere. Buonissimo! Ricco di ferro! Provatelo anche voi! Buonissimo! Grazie.